fatto un fiore delicato, è nato. Io mi chiamo G. Io mi chiamo G. Oh, che nome buffo che hai tu. Il tuo invece è molto bello. Anche il mio papà è molto bello. È biondo, ha gli occhi azzurri ed è alto 1,90 m. Mio papà è calvo, è alto 1,45 m e gli occhi non si sa bene come ce li ha perché li tiene sempre bassi. Mio papà quando ha bisogno di qualcosa firma un assegno. Il mio papà quando ha bisogno di qualcosa firma una supplica. Il mio papà per festeggiare il compleanno della mamma fa una grande festa. La mia mamma il compleanno non ce l'ha. C'ha i reumatismi. Però noi i reumatismi non li festeggiamo. Mio papà va sempre a giocare al polo. Anche il mio papà ci andrebbe al polo, magari a lavorare. Mio papà c'ha un grande televisore di 205 pollici che vede la Svizzera, la Germania e l'America, tutto. Il mio papà si appoggia l'orecchio al muro, sente la radio del signore che sta vicino. Però solo quando il signore che sta vicino è in casa, cioè quando non è in galera, e cioè mai. Il mio papà si fa mandare dei sigari a Havana da Zurigo con su scritto il suo nome di mio papà. Anche il mio papà sulla sua sigaretta c'ha scritto il nome. Se lo scrive lui col lapis perché non gliela fumi suo fratello. Il mio papà è l'esponente dell'ala più progressista del suo partito. E il mio papà lo vota. Noi siamo molto ricchi ma anche democratici. Quando giochiamo a tombola segniamo i numeri coi fagioli. Noi invece segniamo i fagioli coi numeri, per non perderli. Però quando abbiamo i fagioli non giochiamo mica alla tombola, mangiamo i fagioli. Taci tu che sei povero! È nato, è entrato, è il fiore.